Nome Achille, cognome Variati, professione politico di alto livello, dirigente del Partito Democratico, curriculum di primo piano, consigliere regionale Veneto, sindaco, presidente della provincia di Vicenza, presidente dell'Unione Province Italiane e da oggi sottosegretario all'interno. Il Ministero degli Interni è una cerniera di democrazia tra le istanze sociali del Paese. E i termini della sicurezza, delle forze dell'ordine, quindi è un ministero nodo, però lì tu non puoi essere lì per fare una strumentalizzazione politica di parte. Un po' Salvini ha fatto questo. Noi vorremmo cercare di non fare così, ma di dare delle risposte, ad esempio sul grande tema dell'immigrazione, che non può sintetizzarsi in avanti tutti e che qui c'è posto per tutti. Non è questo, no? Però è un tema complesso, che va affrontato in modo complesso. La battaglia dei porti aperti e dei porti chiusi, la gestione dell'immigrazione. Achille Variati, sottosegretario all'interno, eredita la partita di Matteo Salvini e non potrà sottrarsi a un altro confronto, quello sull'autonomia. L'autonomia non è un fine. Ho raggiunto l'autonomia, evviva! No, l'autonomia è un mezzo per dare delle risposte più concrete ai cittadini, con maggiori servizi, con servizi appunto più efficienti, a costi minori. Tutto questo è autonomia, quindi una grande scommessa, un grande lavoro. L'autonomia è una grande scommessa, un grande lavoro. Parola di Achille Variati, proprio lui che da sindaco di Vicenza appoggiò il referendum voluto da Luca Zaia, proprio lui che è stato presidente della provincia che ha segnato il record di sì all'autonomia. L'auspicio è che il presidente Zaia, per restare in Veneto, non strumentalizzi questo tema. Deve tenere le porte aperte al dialogo con questo governo. Un presidente che deve rappresentare tanti cittadini che hanno votato in quel referendum e che non erano tutti leghisti, adesso lo deve fare con onestà intellettuale con questo governo. E forse riusciamo a portare a casa ciò che il governo precedente non è riuscito a fare. Con queste parole oggi Achille Variati entra nel governo giallorosso, un governo nato da un'alleanza tra Partito Democratico e Movimento 5 Stelle, su cui il sottosegretario inizialmente non avrebbe scommesso. Inizialmente ero poco convinto che questi due movimenti, il Partito Democratico e 5 Stelle, che pur sono legittimati a fare un governo, potessero parlarsi chiaramente. Poi mi sono informato e ho capito che in verità su quei tavoli si è molto discusso dei temi veri. Forse qualche problema c'è ancora, ma c'è la volontà di affrontarlo insieme, percorrendo una strada anche innovativa. E quindi, siccome mi è stato chiesto di dare una mano, sono qua. E allora chiudiamo con una promessa? Che non sparirò dal Veneto.